Vieni un attimo. Ah, una poesia da dire. Sì, però calma, eh. Vieni, vieni, via. Perché lo vado un po' citato. Ti vuole dedicare la poesia, vai. Dai. Alba. Come Alba? Mi chiamo Claudia. Ah, Alba, ma lo devo dire. Ho capito Alba. Se no sei Claudio, posso dire caldo. Claudio, tu che sei nata sotto il cupolone. No, scusa, ricomincia. Il nome, non ho capito. Ha detto Alba, guarda che ha detto Alba. Audia. Audia, Audia. Claudia. No. Claudia. Ma no, dilla Cla. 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 Claudia. Oh, vai. Claudia. No, no, ma per la gente che sta a casa che non c'ha il testo. Sì. Allora, ricomincia dal capo, dai. Claudia, tu che sei nata sotto il cupolone, sei la regina anche del panettone, sei amata della gente capitolina e dalla popolazione meneghina. Noi tutti ti applauderemo. Sarai tu la regina di Sanremo. Sei bella, dell'Italia sei il coro, non solo di Adriano sei l'amore, di Toto sei la musa ispiratrice e da Sanremo sarai l'incitrice. Fuori, fuori, fuori. Prendetelo. Bello. Allora. Bravo. Dov'è? È sparito. Dov'è l'è messo? È sparito. È andato via. Ah, beh, lui basta reclamare e poi va. Ah, ho capito. Voleva farti questa poesia. No, beh. Allora.